I believe I can fly I believe I can touch the sky Wee! Oh! Oh! Morodi! Dai! Ma non è giusto! Ma non è giusto! Sì! Mark! Mark! Ma non è giusto! Mark! Eh, arrivo, stronzo! Ma Mark è morto male, io lo dico! Chi è quello che sta dietro? Quello è il lizard, senti come ride! Non si chiamava quel cartone che facciano le gare di corte? No, bastardo! Vieni qua! Schifoso! Eeeh... Ma sei... Sei... Sei tuffato! Toh! Becca! Toh! Guarda, Moro lo riconosci subito! Moro lo riconosci... Vestino di ro... Ma perché partite prima di me? Oh! Oh, Luke! Sei un baronecca! Occhio qui! Aroti! Non dovrai morire male! Oddio! Oddio! ROTY! CHE HO VISTO! CHE HO VISTO! I BELIEVE I CAN FLY I BELIEVE I CAN TOUCH THE SKY OH MIO DIO ROTY HE VOLATO IN ARIA! NO CHE FIGO! NO! SONO FATICATO SONO FATICATO CHE E QUESTO? STO GUARDANDO IL TIZZIO QUAL UN... MA DI... STO ACTIR'E! SI SONO EMOZIONATO! SI SONO EMOZIONATO! SI SONO EMOZIONATO! SONO EMOZIONATO! STO GUARDANDO IL TIZZIO QUAL... BUUM! AIA! MA DI... SI RACCOLGO! AIA AIA! MA CHE CASI SUCCESSO? AIAIA Quindi Oh ma che ho preso Un lanciacazzate Un lanciacazzate AIA è esploso dietro qualche cosa Ho esploso Eh però Quante sono le uccisioni? 40 Eh dai 40 Te Non l'ho preso L'ho preso Ma questo è da Montage Quello proprio tipo Pum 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 Pici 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 Cosa sta dicendo? Che Montage vede Nel Montage quello tutto bello Pum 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 Oh Temoro Ma quanto sono le uccisioni? Oh Che sto facendo Ma che cazzo sto facendo Questa coso? Aia Stavo facendo il pezzo Non ci sono riuscito Maro Eh Non trovo arma No No Ma come è bello Come è bello Ma come è bello Però qui c'è anche una moto Chi è che vangino col trattore Tizio Arriva Arriva Comunque ragazzi Io direi che la live Può finire qua Così a meno scopo E Finisce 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 Ci vediamo prossimamente Con la prossima live Ci vediamo prossimamente Grazie per aver seguito questa live Grazie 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 Salute termosifoni Che ci hanno accompagnato Questa fantastica avventura E muoiono male La prossima puntata Io sono ripetile Ti saluto Ciao Ciao a tutti Ciao Ciao